Musica Cari amici benvenuti in questo nuovo video di Dumb Ways to Die Stupidi modi per morire Questo è un gioco basato su una famosissima campagna per la prevenzione della salute Ovvero per evitare di mandare le persone a morire in modi stupidi sulle ferroviere australiane Hanno fatto un video che ha catturato così tanto l'interesse delle persone Da superare le 140 milioni di visualizzazioni su YouTube E da spingere degli sviluppatori a creare due giochi dedicati Abbiamo registrato il primo ma il nostro video si è cancellato Dunque abbiamo deciso di riprovarci stavolta con il secondo Sappiamo che ha tantissime cose nuove e divertenti Nel senso se trovate divertenti delle persone che stanno rischiando la vita E noi dobbiamo fare del nostro meglio per evitare che crepino Sei sicuro che non sei il contrario? Ma magari ci divertiamo male Comunque vediamo subito che cosa andremo a incontrare Guarda quante zone Il nostro treno è andato subito nell'area 51 stupida Che carino, quelli sono gli alieni stupidi qui Dobbiamo vedere per quanto tempo riusciamo a sopravvivere con una marea di sfide velocissime Non sarà facile che teniamo l'oritmo ma noi ci proveremo No le fantozze ci stanno rubando Sono mucche, sono mucche Via, no la mia mucca no È mia Abbiamo sconfitto gli alieni La mia casa, la casa, girati, girati E vabbè Il razzo, il razzo Lanciamo il razzo, sì 3, 2, 1, via Verso l'infinito Ed è pure caduto dopo un secolo Che devo fare? Ok, devo tenere la gravità Va bene Queste palline sono palline carine No, non credo, vai via E Attenzione Attenzione Uhuh Bravo Abbiamo rotto Il castello di sabbia Che devo fare? Estrai I brufoli alieni Che carino Era incinto questo qua Che tenero La grafica è un po' strana Aspettate che devo fare Punto Verso la casa E permetta a questa persona Di vedere il programma preferito Che è Dove ci sono degli alieni Con i pinguini E della gente decomposta Che programmi guardano In questo posto? Sono freddo sul gabinetto Sì, infatti Che tipi sarebbe questo? Tipi all'alieno Devo fare Una foto all'alieno Eccolo Sì Uhuh Milioni di like Quanti mi piace No, sai perché? Perché non fai like solamente Con la popolazione della Terra Ma anche con quella Degli altri pianeti Giusto perché anche loro perdono La loro vita La casa? Cavolo quanto deve essere buono Quel latte E questo tè? Vai Latte e tè Presto Peglialo Sai che non persi Mischiai latte e tè? No perché Che bella No che bella quella cannuccia Voglio una cannuccia regina E voglio andare nello spazio Può bere con quella cannuccia Ancora quest'uomo No, attenta le palline Su No, stai su? Bravi No Bravo, bravo Resta su Resta su Mille punti E un alto castello di sabbia spaziale distrutto E ora questo qui si prende un'altra musata in terra? Tento Nel gradino E impara a camminare No, devo farne due Ho sbagliato No, ho sbagliato Ho tagliato la terra Scusa Eh, va bene Colpa mia Colpa mia Colpa mia Colpa mia Ha mangiato pesante È caciuto troppo quell'alieno No, no Ops Non montate Ops, è contrario Va bene Ho fatto un fail dopo l'alto Ma almeno a mille Mi sono arrivato Questo gioco naturalmente Anche con una grafica un po' cartunesca Vi vuole dire Mi raccomando Stete attenti a tutti i pericoli Che ci possono essere Naturalmente esagia Con delle cose che normalmente non succedono Però ricordate Se qualcuno vi vuole legare a un legnetto Per dire vi porto in un posto più caldo Voi non accettate Trova Ok, è là sopra È là sopra Vai, la trova Scendi, scendi Perché non voleva mangiare? Eh, l'aquila me l'ha rubato Devo fare Cuocere il marshmallow Devo tiltare Odio tiltare Odio tiltare Piano, piano Non so cucinare il marshmallow Sembra la prima volta che ce la faccio Buono Che buono La musica Ok, ok No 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 Non gli è piaciuta Non so Non so che fare c'è Fish Prende i salmoni Piglia il salmone Piglia il salmone Dallo all'orsone No Non c'è il rischio che l'orso si mangi il tipo No L'ho mangiato tutt'io Devo andare sopra Quello, siamo sicuri? Meno male Non se l'è presa Non se l'è presa Avrei appena mangiato Non so se basta la pena arrivare dall'altro lato Che devo fare Sto accendendo il mio primo fuoco Sono le tue mani con le cose blu No, le chiappe Le chiappe in fiamme E non sono ancora tanto bravo Swing Type Choose No No, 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 no Dai No No Ma un quala gli è caduto in faccia Che fei l'ho fatto Non sapevo che si potesse morire per un quala che ti cade in faccia Però mi possono accarezzare in cima a un albero Ancora? No, no, paura No, è più piccolo Ha preso fuoco il marshmallow Attentate No Si può morire per un marshmallow? Solo 600 692 Così grazie Grazie Sono stato un po' meno bravo al campo Infatti non sono un tipo da campeggio Mi vado in albergo Ve lo dico Idem Vai a Freezerville Andiamo a cercare Elsa se è ancora viva Count to 10 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 8, 9, 10 Sennò mi sa che attravessevamo un po' troppo in fretta E magari finivamo un pochino a strisce Aia Non leccare il polo Buono Che devo fare? Completa il salto Dai, ce la possiamo fare? Mi raccomando, sono un grande sciatore Ha preso fuoco Ha preso fuoco Non faccevo così di solito Che devo fare? Devi togliere le pulci Ok Pulcialo Dovrei tirarla via forse Ah, ok, l'ho fatto Ma manca una Che cosa mancava? Mi sono perso uno? Eh sì Slap Slap al pinguino Povero pinguino No, swipe to close the windows Ecco, chiudi la porta Ce l'ho fatta Sennò ci congeliamo Lip Che si lippa? Cosa vuol dire lip? Quello, salta, salta Ok Ok Falta Non ci cadi dentro Non ho mai pattinato i vitamine Credo che non ne vrebbe la pena Con i pinguini che applaudono Però sono belli Sky si Ok No, no Non mi piace Sei diventato una palla di neve Impieno Non le calo Non le calo Stagli lontano Stagli lontano Stagli lontano E ti è andata via la testa No, perché in realtà Era un prosciutto Vestito da persona Ah, capisco Che fail Che fail Ma no Devo smettare più bravo Aspetta Andiamo al dungeon Vai, il dungeon Il dungeon per stupidi Vai, questo dungeon Vai Lungo un po' il taggito E Attenzione Conte no a 10 Mi raccomando Quando attraversate la strada Contate sempre a 10 In modo da poter guardare A destra e a sinistra Che non sta arrivando nessuno Eppure se vedete la gente che attraversa Attraversate con loro Ecco Guarda quanti tenevi pinguini Eh sì, pinguini Topini Ciao due Topina Quanti Che cose Vabbè Un milione Swipe right Ok No Ma no, è un peluche L'ho vinto L'ho vinto Che devo fare? La tortura Tortura Vai Perché non avessimo Dovesse abbagliare la vita Torturarlo, scusa Perché voleva diventare alto Ah Non arrivava la coppa A prendere le cose in alto E allora ha detto No Che schifo di pozzini Ho creato Il panino delle meraviglie Rapunzel Sali Ci ho fatto Andiamo da Dall'aieta L'aieta Che devo fare? Old still Non muovere niente Non toccare niente Non toccare Aia No Allora cosa dovevo fare? Ho sbagliato Devi tingere le unghie alla draga Sul serio? La draga vuole delle unghie tinte? Ora le tigno anche a te nel prossimo studio Prosto L'ho fatto? Baccino da una draga Non credevo di poter mai avere una cosa del genere La draghessa di Shrek Perché non provano farlo? No, no, no Ragazzi Sinceramente sono un po' troppo Ora un abbraccio da una topina L'ho accetto Come ho accetto il bacetto dalla draga Ma non esageriamo Mangia Mangia Diventa più grosso di tutti Eh vabbè Si è mangiato anche gli orchi questo Ah si è mangiato anche gli orchi Secondo me si Ancora Vuole diventare alto Abbiamo questa nuova ditta Per alzare le persone Sbrigati No Non ha funzionato abbastanza Aspetta che finisco No Vingiamo un altro pinguino Dai un altro peluccio di pinguino Non lo so Come è il pinguino che vinci questa volta? No No Sono bravo io Cioè ho poca mira a dirla tutta in realtà Quindi non è detto Che ce la farei nella vita reale Un panino per festeggiare Almeno a mille ce l'ho fatta Rapunzel No No Il serpente ce l'ha mangiato Praticamente bisogna essere precisi E non solo precisi Mille punti Più un bonus Siamo arrivati a 1192 Dai ancora 300 punti Scoprivamo l'America Grande Eh vabbè Adesso andiamo a Dumbdom Sono d'accordo Che giro devi fare per andare Vai Dumbdom Mamma mia Attento attento Eh sapevo Swipe Oh oh Via via Ciao nannina Ciao Se no vi prendo tutti abbastonati in testa Un sacco di volte quando uno vuole scendere Che giro hai fatto? Quando uno vuole scendere dal treno C'è la gente che vuole salire e non ti fa uscire Esatto Dice fammi scendere Poi sali Ma perché vuoi salire prima che io scendo? Che Che stai facendo? E sei addormentato Eh Swipe up at the right time Vai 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 Ma cosa? È andata bene Anch'io fare così Spendere Attento Abbiamo Bravo Superato la prova da parrucchiere Tilt Tu stai strong No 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 Non tiltare Non tiltare Tilt a meno Pian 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 Ce l'ho fatta Oh no Sei troppo Pensare un po' troppo Passaglielo Connect Connect che? Ah Eh me gliel'ho passato Dite Eh Chi Che Non prendete già velotto in testa Uh Ok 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 Eh ce l'ho fatto C'è rimasto male Spin Gira più che buone Devo iniziare ad andare ai giocchi olimpici Sono tutti esplosibili Devo vedere Perché lasci le bombe Perché non le guardo? Sono così divertenti Tap to jump Uh Uh per un pelo Ce l'ho fatta Eh bravo Eh però che bella conciatura Super Saiyan Ok La lega Più o meno? No Non l'ho fatto preciso Perché la precisione? Chi l'ha inventata la precisione? Tutti con le forbici in mano Non riesco ad accontellarsino con l'altro Eh lo so ma sono andati apposta a fare il Quel concorso Dove bisogna Vedere chi è il migliore Panettiere per capelli amatoriali d'Italia Sembra una meringa quella che ha in testa Dovrebbero sistemare il pavimento Swipe up And the right time Lo sbagli Lo sbagli Lo sbagli No Non hai sbagliato Non sbaglio E anche io nella realtà voglio fare così Perché è bellissimo Mille punti Tieni Prego Tutto tuo Chi vuole giocare alla staffetta con me Ma a cosa sei più bravo di con gli altri? Visto Visto che bravo Che sto diventando No Non dirlo Non dirlo Oh per un pelo È stato bello con questo Se no cosa succedeva? Volavo anch'io magari Alcune volte È divertente vedere le morti Tipo questa? Sì Tipo questa Hai incenerito No di nuovo precisione Questo l'abbiamo già ucciso prima Non uccidere stavolta Allora Cosa ho appena finito di dire? Riesco ad evitare delle morti tragiche Ma muoio perché non mi so allacciare la scarpa Effettivamente non ti sai allacciare le scarpa All'asilo c'era una mia compagna di classe Che me le doveva allacciare Che non ero capace Oh che tonerezza È troppo strano sto gioco Folle Folle Abbiamo ancora altra roba Andiamo a Allo stadio Stadi Dumb Ma no siamo prestati allo stadio Possiamo andare all'Adrenaline Presto Donnina Donnina Vai prego Una volta dobbiamo lasciare la staffetta E se ci bastona Sì lo spero guarda Cavolo abbiamo dovuto lasciare stare Andiamo Visto che è sempre così freddo Sono le maracas Shake Shake Na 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 Perchè non deve essere mortale E non sono le maracas? E perché il nostro amico se la prende Togli Via Via Togli ste maledette piume Povero pollo È un pollo ornamentale Gallina ornamentale Che devo fare? Ok Gira Perfetto Clicca E abbassalo È venuto? Tutti vogliono il mio caffè Perché è così buono Patate quei tipi Devo Dei fare la ceretta Perché? Oh Che bello Yeti Gara di ballo Con Cos'è questo? Uh Uh No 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 È cattiva come mossa Secondo me E Zim Dai questo È un capibara tipo Questo Ma no Ma in casa Don't burn Tap to ten Oh Uh Ah Ah Stai non sto andando Vai gira lì Eee Ci sono tolto il costume Che belli che sono Tanan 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 Sto fregando Mi non si funziona Aia Perché sti telefoni Vanno tiltati Trace the path Così mi sembrava Che fosse Giusto? Ho trovato i miei amichettini Ciao Della foresta Ok Ancora Ancora Gira la tazza La tazza Basta Tutututututu No Non ho perso un tasto Che ha ustenato il latte Che cavolo di latte uso Non vi consiglio di venire da me No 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 Assolutamente non bevete quel latte Ho sbloccato un nuovo personaggio per la mappa Bene Così almeno abbiamo qualcosa New Ciao è lui È lui E purtroppo un personaggio nuovo Non può più essere utilizzato Non può più partecipare Perché c'era un urso che aveva fame Comunque Questo è un gioco gratis Trovate il link in descrizione Volevamo fare appunto qualche gioco Al caso Ci è stato consigliato questo Mentre guardavamo sul play store E abbiamo detto Boh proviamo Speriamo vi sia piaciuto È un po' strano Però può farvi divertire Se volete vedere Di battere ogni record possibile Non ho fatto un appunteccio incredibile Però dai mi accontento Almeno ve l'ho mostrato Ne ringraziamo di cuore Per essere stati con noi E Alla prossima Con Gli Eterlove Ciao